La musica dei The Showman è ancora viva? Georgia. Ce lo dimostra Sabba, nome d'arte di Salvatore Lampitelli, con il suo disco A Tribute to the Showman. Io sono Gianmarco Santappino e se sei un appassionato di Napolitan Power vi iscrivete al canale. Non è solo un disco di cover, sembra più un passaggio di testimone. Sabba prende il repertorio dei The Showman e lo studia davvero a fondo. Il suo legame con questo mondo non è casuale, Sabba è sempre stato in qualche modo legato al Napolitan Power, soprattutto grazie alla collaborazione con Franco Del Prete, batterista storico dei The Showman di Napoli Centrale, una delle figure chiave del Napolitan Power. Si sono avvicinati nel disco bellissimo che ci vorrebbe un video a parte, l'ultimo Apache di Franco Del Prete. Quindi un tributo che non nasce dal caso, c'è veramente una sorta di continuità e di passaggio di testimone. Sabba tra l'altro ha una carriera super eclettica, è un artista che ha fatto mille cose, dalla danza alle cover, ai dischi, insomma andate a vedere un po' anche le altre cose che ha fatto perché sono molto belle. Nel disco ospiti importantissimi, oltre a Daniele Sepa appunto già citato, Franco Del Prete, c'è Gian Senese, Enzo Gragnani, Tony Esposito, Marcello Collasurdo, una serie di nomi di eccezione che vanno davvero a completare il quadro. Bello il lavoro sugli arrangiamenti che sono molto fedeli all'epoca e si sente proprio anche la mano di Franco Del Prete con quel gusto proprio legato a quel particolare periodo. Insomma, la musica dei The Showman, la voce di Mario Musella continuano senza dubbio a lasciare ancora il segno e questo disco di Sabba ce lo ricorda molto molto bene. Fammi sapere nei commenti che cosa ne pensi, se hai ascoltato il disco, se ti è piaciuto e ci vediamo presto. Ciao!